Era notte. Cercavo inutilmente di prendere sonno, conciliato dall'incessante rumore della pioggia che batteva sul vetro della mia finestra. Quelle piccole goccioline d'acqua avevano un suono così monotono e rassicurante. Ad ogni folata di vento il ritmo cambiava leggermente, per poi tornare a quel caldo toc, toc, toc. Cullato da quella gelida musica, quasi non feci caso a quello strano rumore. All'inizio pensai che la stanchezza e la danza del vento fuori dalla mia finestra mi avessero giocato un curioso scherzo. Cercai di rilassarmi, stropicciando il cuscino, avvicinando il ventilatore. Il caldo di quei giorni rendeva impossibile persino pensare. Mi concentrai ancora sulla pioggia. Vi era qualcosa di ipnotico in quel toc, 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 toc. Eccolo. Di nuovo quel suono. Disegnare un suono non è sempre facile come imprimere su carta una parola, ma cercherò di farti capire cosa sentii. La sensazione fu quella di trovarsi chiusi in una campana di vetro. All'esterno, un violinista alle prime armi, esercitandosi con il suo balocco, carezza alla prima delle quattro corde con i crini dell'archetto. Immagina ora di sentire un eco lontano di questo suono, e forse avrai una vaga idea di come quel suono possa sembrare. La pioggia batteva. Toc, toc, toc. Assonnato, ma allo stesso tempo incuriosito, mi interrogai su cosa potesse aver prodotto quel fischio sordo. Cercai di convincermi che fosse solo un refolo, che scontratosi con i rami di un albero o con il palo di un lampione, avesse dato luogo a uno strano concerto naturale, accompagnato dal sempre presente toc, toc. Passarono alcuni minuti, forse persino un'ora. Ormai le palpebre mi sembravano mattoni, eppure la mente si rifiutava di spegnersi. Continuavo a pensare a quello strano suono. Era solo il vento. Perché diavolo mi tormentava così tanto? Non era più strano del semplice rumore della pioggia? Pioggia che non accennava a diminuire, costante con il suo toc, toc, toc. Quasi saltai sul letto quando lo risentii. «Piantala!» mi dissi. «È solo uno stupido suono!» Mi accorsi che stavo tremando. La pioggia insisteva. Toc, toc, toc. Toc, rieccolo. Sembrava quasi che si facesse beffe di me. Mi scherniva. Decisi che non potevo andare avanti, o sarei finito per impazzire. Mi alzai. Mi diressi alla finestra, con la pioggia che scandiva i miei passi. Toc, toc, sempre dannatamente toc. Spalancai in un sol gesto leante. Toc, toc, toc. Tornai a letto. Toc, toc. Mi coricai. Toc, mi addormentai. Toc. Mi svegliai alle prime luci dell'alba. Feci bagaglie e andai da alcuni parenti fuori città. Sul taxi piansi. So cosa ti starai domandando. Cosa vidi quella notte in mezzo alla tempesta? Beh, caro lettore, vidi una strada asciutta ed un cielo sereno in una serata senza vento. Grazie. Grazie.